ma via fatti venire su fatti venire su non dirgli niente che si vengono su? è tutto pieno di palza sotto dite i tagli a Lele vieni giù, vieni giù a farlo al posto di se verso il fianco ti spicci di qua calmo, calmo Lele, calmo Lele, calmo cacchio, vedi? ha dato una coppata che sta spaccato nooo, appena appena però l'è andata chi arriva il vito? io qua sono saltato su ma ho toccato lo stesso perché ti tocca sotto basta sei fermato Demo Demo per sforza di là riesci di andare su ma di qua è tutta molle come qua proprio zero che fanno? grazie